Ora spara al soffitto Sapevo E ciao a tutti ragazzi sono Adri, bentornati sul mio canale, siamo ancora qua con GTA 4, The Ballad of Ghaetony La missione numero 22, In The Crossers La terza ed ultima della piccola serie per ReBalgarine ovviamente Like al video, iscrizione al canale e tutto quanto prima di partire E possiamo andare Invece no Ciao, ciao Appunto, comunque In The Crossers 22esima missione Ah, Mr. Lewis Hey, where's the one man been? He's working Oh, okay Ray! Hey, Ray! F Company, shut up! Don't tell me to shut up! So, I've heard from some people I know that maybe you have some diamonds for sale Not me, my boss, Tony Oh, my other boss Yeah, yeah You got them from the fat cook Ray! Ray! What are you still doing here anyway? I'll stay as long as I like You think you're a big man? Where's your house on Middle Park? Ora spara al soffitto Shut up, you cunt! Shut up, you fucking cunt! Sapevo She okay? I see a gun next to a big man, huh? Your thingy was tiny Really before the wrestling court spec You take steroids Mother always says you only had daughter I'm not a hurlwis The diamonds I gotta talk to Tony Ha! I gotta talk to Daddy I thought I was making you a real man, not a ran boy Well, I can't sell what ain't mine, bro Plus, with all the work I put in for you I don't really feel like a man yet Okay Son, man, son I want you to cover Timur's back He's going to talk to some people I need you there Okay, man, I got it But you should chill out, bro Let me decide I want to chill out Go! Raggiunge edificio e proteggi Timur Ah, ci ha lasciato a piedi quel coglione E adesso va anche protetto Ma come funziona qua la storia? Funziona tutto al contrario No, man, but you want to do a minute No, man, but you must be gonna do a minute Di qua, su! Troppo psichedelica sta musica, meglio, ma sapete a cosa punto io? No, I'm not getting tired of having sex with young fans. Oops. Ci siamo. Eccoci qui. Sembra molto Luke of the Irish o Lure della storia principale. E non l'aprirei. Verde cake e tutto rosso, sembra sangue. C'è la testa di qualcuno. Chi è? C'è chi è? E' questo il furo? Ma c'è questo? Ma c'è chi è? ...le stai da me. Ci sono una vella roccia, ok? Faccio, guardate. Io loが offrire. Ma ti ho avuto un' Popola, ma tu ti accade a me. Io non ci ho fai coni con i questi rocci. Ma credo che non è importante. Di tutto il mio vitali di farla, per usare a tu di questa Versa! Bello, missione per Ray Bisogna uccidere gli uomini di Ray Fantastico Beh, sarà un bel cazzo in culo adesso Vediamo dove è il primo, lo vedo Fuori Secondo, eccolo qui Due Raga, è tostissima, perché se vieni colto sono cazzi Il terzo è qui No, non l'ho preso Tre E il quarto è di là Ti vedo Preso Oh cazzo Dimmi che è Tony Eh, magari Magari Oh merda C'è una mitragliatrice Fuori Devi, devi mirarmi lui Mi devi mirare lui Sì, vabbè Può fare fuori anche l'elicottero, ricordiamoci Ok Non è morto Ora sì C'è un altro Ho tutti lì, vengono Un altro Un altro Sarà che forse finché non avanzo sarà così Vabbè, te c'è lo scopio ritardato C'è chi non ce l'ho Oh, però ho preso uno No, vabbè Ciao Può saltare? Sì Giubbottino Mi devi Cosa? Tutto questo perché mi è sbagliato la mira C'è qualcuno che ci sta aiutando però Minchia Questo si apre? Ovvio che no Meno male Muoio F***ing pussy Che armi sono? Troppi colpi per uno così Bellissima missione però Va detto Minchia St'arma qua È qualcosa di fantascientifico Baldona la zona Bono Fatti fuori tutti Ennamo No Mi dispiace Ray Mi dispiace tantissimo Che il tuo piano Non è andato a segno Sorry 12 colpi a testa Precisione 4 colpi 4 cecchini Sì, vabbè La prossima ragazzi Sarà per Yusuf Preparatevi C'è un po' Praticamente quello di cui abbiamo ritrovato la testa Ma che ci penso È tipo la prima persona che viene inquadrata All'inizio della storia principale Sulla nave che Toglie diamanti Dalla pentola, è lui E fa sta fine qua Poveraccio, poveraccio raga Che poi tu sei lì che ci pensi E poi tutti i nodi vengono al pettine, no? Come distruggere ignobilmente una figura storica di sto gioco Va bene ragazzi, lasciate il like al video Iscrivetevi al canale Noi ci vediamo alla prossima Da Adria è tutto Baccione